Le nuvole coprono il cielo dal giugno. Noi non abbiamo né soldi, né cibo e né vestiti. Io quando vado in città, io ci vado a scazzare. Ce ne stiamo qui, da queste montagne, e neanche la strada ce ne è. E il signorino ha chiesto il pane, che lo vuole portare a Roma il nostro pane. Lo vuole far assaggiare ai signori, che poi loro ci mandano gli aiuti, se lui... E gli uomini sono tornati giù, a parlare con la pioggia. A convincerla a non portarci via, ad andare via da qui non si può. Lasciare queste montagne, che sono di zappara. Che volte dentro ci senti anche l'odore del mare. Bisogna scappare, fuggire via. Che bisogna morire, che bisogna fare all'amore, che poi non ci sarà più tempo. Dove senza prego, con l'acqua che ti entra da tutte le parti, che io la sento addosso alla pioggia, e che di notte non si ferma mai. Africa, 18 ottobre 1951.